Il maialino mago maldestro Milo, un maialino molto maldestro, sognava di diventare un mago magnifico. Un mattino, munito di mantello e pacchetta magica, decise di esibirsi al mercato. Abracadabra, meloni diventate mattoni, abracadabra, meloni diventate mattoni, gridò. Ma al posto dei mattoni piovero marmellate. Simsalabin, carote trasformatevi in monete, simsalabin, carote trasformatevi in monete, ma uscirno solo mozzarella. Milo, mortificato, si mise a mangiare le mozzarella e si addormentò. Tutti rizzero e applaudirono. Che mago divertente! Che mago divertente! Milo capì. Ti fa ridere. Era la sua vera magia.